Parli- Parliamo solo noi, però voi potete parlare con noi tramite la chat. Vedo che molti lo stanno già facendo. Se per caso qualcuno non ci sente, che ogni tanto capita, dovete venire, andare sul vostro computer qua Fabio. e su questo punto qui c'è scritto disattiva audio, voi avrete attiva audio, cliccate lì e mi sentite. E fino a qua vi ho raccontato che cos'è Zoom. Invece siete qua invitati stasera alla presentazione di Euforia. Vedete che sono euforico. Qui abbiamo fatto oggi una creazione collettiva, la 16ª. Ci sono qua 22 pittori che non amano le regole, e veramente li ho visti oggi, non amano le regole neanche un po', e si sono divertiti un sacco. Poi vi faccio raccontare come è andata la loro esperienza. Ma oggi vi parlerò appunto di questo prodotto, si chiama Euforia, è un prodotto che è fatto di graniglie di marmo, quindi parliamo ancora di un prodotto naturale, con dentro legato con resine e paillette. Paillette, ecco, paillette. Ricorda, è un prodotto che ricorda gli anni 20 del secolo scorso, 1920, durante la Belle Époque c'erano queste donne bellissime, a Parigi soprattutto, con questi vestiti pieni di paillette. E è stato un periodo molto alto di tono, tutti felici, tutti euforici. Ecco perché abbiamo chiamato questo prodotto Euforia. Adesso vi faccio vedere il campionario. Quella. Eccolo qua, Euforia. Ok, già la copertina lo dice. Qui vi faccio vedere un esempio di questa bella donna euforica e papapam, ecco qua il prodotto. Come un abito di paillette scintillanti, Euforia veste le tue pareti di colori e punti luce. Eccolo qua. Allora, il prodotto si compone di due basi, una bianca e una oro, che naturalmente può essere colorata con tutti i nostri additivi. Però sul catalogo abbiamo campionato solo i colori più che ci sono risultati più interessanti. Ma questo non impedisce il fatto che si possano fare altri colori. E difatti, tra un po' ve ne faccio vedere veramente di tutti i colori. Poi dentro nel catalogo c'è un'altra novità, ed è l'oro puro e l'oro bianco. Quindi queste sono due pitture acriliche che si possono applicare a pennello, a spatola, come volete, e si abbinano perfettamente, e poi vi faccio vedere nei lavori che abbiamo fatto oggi, con il prodotto Euforia. Papà, scusami se ti interrompo, ma questo messaggio va letto. Roberto Ferrara scrive: mia moglie già mi stressa. Suppongo che voglia fare già la parete a casa sua, quindi andava letto. La facciamo euforica, tutta, la pitturiamo lei, tutta euforica. Allora, per darvi un esempio di cosa si può fare con questo oro, vi faccio vedere queste piastrelle. Questa è una pietra spaccata su cui abbiamo dato questo oro, oppure abbiamo dato questo argento. Ma si possono fare tante altre cose, si possono fare le venature, e poi vi farò vedere dei lavori che abbiamo fatto oggi. Ora, siccome questa sarà una presentazione rapida, perché vi ho accolto alle 7 apposta per non farvi perdere tempo, andiamo dritti al sodo e vi faccio vedere il video di applicazione. Sono solo 6 minuti e spiega brevemente la storia dell'applicazione. Poi vi faccio vedere tutti i lavori che abbiamo fatto oggi e vi faccio una piccola dimostrazione dal vivo. Possiamo favorire il video. Questi sono tutti i nostri ospiti di oggi. Pittori che non amano le regole, neanche un po'. Banca Terminete scrive elementi in argento bellissimo. Ah, ecco.
Eccoci qua, siamo in una bellissima location. Vi devo parlare di questo prodotto, si chiama Euforia e voi sapete l'euforia è bella e contagiosa, è un prodotto molto brillante, luminoso, è un prodotto che viene dalla storia del 1900, dalla Belle Époque, quando c'erano tutte queste paillette e difatti il sottotitolo è: come un abito di paillette scintillanti, Euforia veste le tue pareti di colori e punti luce. E adesso lo faccio vedere, catalogo molto bello, colori vivaci. Abbiamo anche una variante oro che oggi vi faremo vedere. Quindi oggi vi facciamo vedere questa variante oro applicata in questa bellissima nicchia. È un prodotto di nicchia, difatti vi facciamo vedere una nicchia, però è disponibile in tutti questi altri colori. Bene, quindi a questo punto non mi resta che farvi vedere come si fa l'applicazione. Sempre il primer, in questo caso il Primus Naturale, l'abbiamo già applicato e adesso facilissimo andremo ad applicare con la spatola Euforia. Vediamo. Allora siamo qua con Fabio. Euforia, questa è la nuova latta. Il prodotto è molto consistente e una volta applicato è completamente lavabile e resistente e si applica meravigliosamente con la nostra spatola spatola stucchi di istinto. E adesso non ci resta che vedere come si applica. Facci vedere il prodotto intanto, che è molto consistente. Bellissima, con la luce poi è spettacolare. Quindi è passata una notte completamente asciutto, è finita. L'unica cosa, magari lascia giù qualche paillette e se ci disturba questa cosa gli diamo una mano di vetro lucido che chiude tutto ed è perfetta, assolutamente lavabile. È già lavabile così, ma con una mano di vetro lucido ancora più lavabile. Quindi procediamo con questa applicazione. Ecco, bellissimo, abbiamo trovato l'impiego perfetto per Euforia, questa nicchia dove abbiamo infilato la televisione. Questo prodotto di cosa è fatto? È fatto di graniglia di marmi di Carrara con queste paillette. Queste paillette ricordano tantissimo questo periodo meraviglioso della Belle Époque, queste donne con questi vestiti scintillanti. E vogliamo riportare questa euforia nelle vostre case. Quindi il prodotto ha questo scopo: dare vita, dare entusiasmo, dare euforia ancora una volta. Qui ci sono tutti i nostri colori che proponiamo, ma con altri additivi potete divertirvi a creare quello che volete. Buon divertimento!
Allora, c'è qualcuno che non sente. E cosa deve fare? Deve andare su questo bottone qua del suo computer. Ce la fai? C'è scritto, nel mio caso c'è scritto disattiva audio. Nel tuo caso c'è scritto attiva audio. Perché secondo me quasi tutti sentono, c'è qualcuno che non sente, quindi adesso mi stanno scrivendo un messaggio per riuscire a sentire l'audio. Allora, nel C'è già frattempo, qualche domanda. esatto. Qualcuno ha chiesto di applicare sotto il primer? Primer, ci vuole primer naturale, sì. Chiedo se si può dare su pietra spaccata, non copre le venature, penso fosse relativo all'argento, quindi all'oro puro che hai fatto vedere prima. Allora, l'oro puro possiamo darlo su pietra spaccata tranquillamente, mentre euforia non è prodotto da mettere sopra pietra spaccata perché è un prodotto a spessore. Ha la consistenza di istinto più o meno, sì. Poi c'era... si dà con un'unica mano. Si dà con un'unica mano. La mia giacca, sì, effettivamente io andavo sempre in discoteca nel 70 con questa giacca. Molto apprezzata la tua giacca, ci Sì. sono diversi commenti sulla tua Sì. giacca. Va compattato? No, ma adesso vi faccio vedere l'applicazione. Il prezzo è consigliato, Sì. lei mi sono ricordata. Sì. Allora, quantità di materiale al metro, 1 chilo, 1,2 kg, 1,3 kg, questo dipende da quanto ne date voi. Che spessore bisogna dare? La diamo con la spatola dentata, quindi ci sarà già una guida per quello, ma poi imparate voi come fare. Si può rifinire con cera d'acqua? No, non ha senso, va finita con vetro. Giunte? Le giunte non esistono assolutamente. Giorgio Greta sei il numero 1. Grazie Elio, ringrazio molto. Ciao a te. Meglio gestare sotto, beh, se sotto è liscia è meglio, ma questo sempre. Ciao Giorgio, ciao Sheila. Silvia chiede come mai nel filmato avete usato la spatola normale e oggi avete usato quella dentata. Perché facendo esperienza, anche oggi abbiamo fatto ulteriori esperienze con diverse spatole, perché vogliamo arrivare ad avere l'applicazione più semplice. Ad oggi l'applicazione più semplice è con la spatola dentata nostra, quella di istinto. Però, naturalmente, se abbiamo degli avanzamenti, vi facciamo sapere. Giovanni chiede prezzo a metro quadro. Prezzo a metro quadro. Allora, il prodotto costa all'incirca 10-12 euro al metro quadro perché ci va dentro, come vi ho detto, più di 1 chilo. Si applica in una mano sola, quindi secondo noi una proposta di prezzo sensato potrebbe essere sui 60 euro al metro quadro. Quindi a voi vi costa 10 e lo vendete a 60. È già in commercio, lo stiamo distribuendo adesso. Chiedono se c'è una cartella colori, sì c'è, è già in distribuzione. L'abbiamo vista. Vorrei una tavolotta argento che ha fatto vedere prima. Ok, una piastrella di oro bianco. Dal tuo rivenditore. Trovare dal tuo rivenditore a breve. Si può usare con gli stenti. Certo, se sei capace, sì. Basta, si può dare per vetro, sì, a rullo, anche lì faremo degli aggiornamenti con dei piccoli video dove andremo a raccontare ulteriori esperienze. Ma oggi abbiamo fatto un sacco di esperienze. Io vi devo fare vedere, perché questi ragazzi qua, bravi ragazzi. Allora, questi signori vengono da tutta Italia, li abbiamo raccolti stamattina con treni aerei, li abbiamo portati qua e si sono divertiti un sacco e hanno fatto un sacco di lavori. Adesso io ve li faccio vedere e ve li presento, quindi vi dispiace andare tutti davanti al vostro lavoro?
e in 5 minuti li facciamo vedere tutti. Cominciamo dal più pazzo che è qua. Vieni qua, Sax. Questa è la follia creativa più follia, ma lui lo conoscete tutti, c'ha sulla mano scritta Michelangelo, quindi non è uno qualunque, e lo conosciamo oramai da 15 anni, e oggi l'abbiamo chiamato qua per fare questo mare agitato. Com'è? Ti sei trovato bene? Non conoscevo bene, però ci permette di giocare. Grazie Lorenzo, grazie, un saluto a Silvio. Scusa Sheila, se parli tu non Ah, sentiamo... scusa, hai ragione. Ti sei divertito? Bene, avanti. Facciamo un po' in fretta, se no... Allora, qui abbiamo... Luigino, Luigino? Sì. Qui hai fatto? abbiamo messo oro ricco Sì, e abbiamo fatto questo. E questo invece è un'altra euforia, sempre con l'oro. Si tratta... Bravo, sei divertito? Sì, sì, molto. Buono. Da Genova, nonostante questa faccia da... Di dove sei? Ecuador. Vive a Genova, parla genovese e ha fatto queste montagne. Non so perché gli è capitato di fare le montagne. Ti è piaciuto? Bene. Ci siamo? Andiamo avanti? Eccoci qua. Guarda qua. Dal Trentino Alto Adige. Lui ha fatto questa... Vabbè, qui c'è un fondo in morbido tocco e poi dopo qui ha fatto questi agganci con euforia in diversi colori. Com'è andata? Bene, Perfetto, una bella esperienza. ottimo. Ah, questa palla, vediamo questa palla, bellissima. Tu vieni da Napoli e ti chiami? Francesco Marone, esatto, perfetto. E qui abbiamo questa grande palla, anche qua morbido tocco, e poi abbiamo disegnato questa palla di euforia. Avanti. Questo è il mio preferito. È toccato a lui che magari è, non so, di cosa tifi tu? Genova, perché anche lui viene da Genova, però gli è toccato fare questo bellissimo quadro che evoca Washington, di Genova. Chiaro, nome tipicamente genovese. Quindi morbido tocco e ancora una volta euforia. Qua abbiamo una tinta unita, Alfonso da Torino. Alfonso da Torino. Qui abbiamo scelto una tinta meravigliosa e difatti anche lui all'inizio ha detto, ma cosa faccio? Una tinta unita? Sì, questo è uno spettacolo. Questo prodotto, secondo me, la sua morte è pareti, grandi pareti in tinta unita. Però, pittori che non amano le regole. Qua, chi ci abbiamo qua? Partito, questo è andato via. Questo è andato via che doveva tornare a casa dalla moglie. Questa è una tinta unita, anche qui abbiamo abbinato un morbido tocco per far vedere la possibilità di fare una parete o 5 pareti, 4 pareti così, il soffitto coordinato in morbido tocco. Qua per bilanciare un po' abbiamo preso uno Juventino e gli abbiamo fatto fare questo bellissimo quadro che piace molto ai miei amici e anche qui abbiamo Questo è un primer, morbido tocco morbido tocco e un e questo qui abbiamo fatto il blu di Euforia. Esatto. molto semplice però Ah. di carattere. E lui è arrivato da Palermo? Sì. Quindi Palermo. si è fatto da stamattina si è svegliato. Tu arrivi da... Firenze. tu sei quasi vicino. Sì. Ecco. Qui abbiamo fatto colore bellissimo, che è sto blu di Euforia, e qua sopra abbiamo fatto questo aggancio d'argento con oro bianco. Così, creatività. Qua abbiamo invece Francesco da Scafati. da Scafati, perfetto. E qui a lui gli abbiamo fatto fare un po' di pasticci, ma alla fine è venuto un bel lavoro, quindi questa riga orizzontale oro e nera, perché l'oro e il nero oggi ci è piaciuto un sacco.
Com'è andata? Bene, Sei benissimo. divertito? Sono divertito, complimenti. Questo è importante. Allora, qui ancora oro e nero, in questo caso verticale, che vieni da... Cero, Sardegna, comunque in Italia, Ecco, abbiamo molti da sotto due SC, una base oro, una base ecco, qua abbiamo fatto l'oro e gli abbiamo messo dentro il nero, quindi questo è fuori cartella, è un oro nero, molto bello. Qui abbiamo un'applicazione creativa, qui abbiamo il nostro amico da Lignano Sabbiadoro, esatto, e a lui gli abbiamo dato spazio con queste palle, lui si è esibito e addirittura qui ha fatto un'applicazione a rilievo e infatti subito dopo abbiamo cominciato a fare delle esperienze che non vi faremo vedere oggi, ma che è possibile anche usare questo prodotto con il nostro attrezzo per fare la pietra spaccata, per fare pietra zen. l'effetto sabbiadoro. Quello è assolutamente un effetto sabbiadoro. Poi questo grigio ci sta benissimo. Andiamo avanti, ci siamo in tanti. Qui abbiamo dalla Calabria, scusami, Nicola Zazzera, benissimo. E lui ha fatto questa applicazione moderna partendo dall'oro, giusto? E tu mi hai detto che quello che mi hai raccontato prima, che questi tagli qua sono molto richiesti, tipo carta da parati, con questi semplicemente mettendo dei nastri, pareti geometriche, benissimo. Qua abbiamo il nostro ponte, lui ha fatto, guarda, ti si è attaccato anche gli animali, è proprio naturale questo prodotto, guarda che roba. Allora, qui abbiamo fatto una tinta unita, colore molto bello, la pietra, bravo. Perfetto. E com'è andata l'applicazione della tinta unita? Semplice, un po' un prodotto un po' diversivo e il resto Bene, può essere una testina di un pezzo. bravo, una sala, un'area importante. Qui per bilanciare siamo andati un po' verso la Juventus perché non volevamo crearci dei nemici. Tu vieni Io gioco in casa, da Milano, quindi non fai tanta strada e ti chiami Andrea. Andrea, bravo. Allora, qui abbiamo fatto, prima gli avevamo dato questo nero da fare e avevamo lasciato morbido tocco qua. E poi abbiamo detto, facciamo sta botta di bianco, devo dire che c'è stata benissimo. Ti sei trovato bene anche tu? Bene. Perfetto. Qua, lui ha già applicato il prodotto anche a casa sua, gli abbiamo dato un lavoro molto semplice, quindi sotto qui abbiamo morbido tocco e qui ha fatto questa grande riga con un colore di portofino. Naturalmente tu ti sei trovato benissimo perché l'avevi già fatta a casa tua. Quindi. Qui lui ha usato le due spatole, una più fine e una più grossa. Lui si è trovato meglio con quella più fine, quindi vi diremo poi. Questo è molto bello, raccontaci. Ah, Bellissimo, bellissimo da passare. E devo dire che sono trovato veramente bene. bravo, mi fa piacere. Qui anche abbiamo fatto un aggancio con l'argento, cioè l'oro bianco, ok? E sotto c'è sempre il nostro primus e il morbido tocco. Qui abbiamo lasciato ruota libera al nostro amico Roberto Ancona e qui ne fa tutti i colori. Raccontaci, Roberto. Ho studiato il foglio bianco, quindi ho potuto esprimermi, ho rappresentato l'energia che muove il mondo. Ha rappresentato l'energia che muove il mondo. Ripeto perché così ti senti. Il rosso, l'energia sessuale che è ispirato fino al primo chakra, che è quello fondamentale, l'energia che tutti abbiamo,
e poi i colori del sole, il nero, il lato scuro, che anche quello tutti abbiamo, il bianco, la purezza, e è venuto fuori questo. È stato emozionante per me. Molto. Bello. Grazie. Vediamo gli ultimi tre. Questo l'abbiamo perso? Questo è partito. Ok. Questo io trovo, per me è il più bello. Questa palla, questo sole con il cielo nero, veramente mi tira dentro, non so, mi piace un sacco. Questo da Firenze, scusami, 100 chilometri più o meno. Qua com'è andata? Bel prodotto, facile applicazione, ottimo risultato, mi piace. Bene. Qui abbiamo un'altra tintonita, un altro colore bellissimo. Molto amichevole e facile da utilizzare. Facile che non c'è stata l'EPO, una parete della dama. Bene, lui era un po' scontento perché doveva fare una tintonita, però dovevamo farla perché, ripeto, secondo me una tintonita, una parete intera è spettacolare. Va bene, abbiamo finito di vedere i lavori, andiamo a vedere qualche commento. Allora, ci sono un po' di domande. Una è come possiamo finire questo prodotto? Cioè possiamo applicare sopra vetro opaco, vetro lucido e ipervetro? Allora, lui da solo è già a posto, non deve essere protetto, è lavabile, è resistente. L'unica cosa è che potrebbe lasciare qualche glitter, qualche paillette, e quindi con una mano di vetro lucido andiamo a inglobare tutto e abbiamo risolto. La lavabilità è già garantita. Se dovete fare un box doccia, ovviamente darete ipervetro e vi faremo poi vedere come fare a rullo, molto semplice, però non lo trattiamo oggi, si farà ipervetro. Qualcuno chiede tempi di asciugatura, nel senso ci possono essere problemi di giunte? Zero, non segna una giunta neanche a volerlo. È È possibile possibile utilizzare utilizzare più colori contemporaneamente? Sì, sì, difatti hai visto quello che abbiamo fatto, anzi vi faccio vedere, mi tiri fuori un campione, adesso tiriamo fuori il campione, abbiamo fatto anche qualche prova. La parete deve essere rasata prima? La parete è rasata, allora, se è rasata è meglio, naturalmente, ma non è necessario, perché il prodotto è abbastanza spessore. E poi anche se non è proprio perfettamente liscio, è molto bello, perché ha del carisma anche quando è un po' rovinato. Poi qualcuno ha chiesto, quando lo applicate sul morbido tocco, avete messo sotto anche il vetro opaco? In questo caso noi non l'abbiamo fatto. In questo caso no, perché ci interessava l'aggrappaggio e il vetro poteva essere un impedimento. Certamente in questo caso qua, una volta che ho finito di mettere anche euforia, poi do sopra vetro opaco anche su morbido tocco. Poi Stefano chiede, avete un campione verde smeraldo? Tutti i nostri colori, basta che guardi la nostra cartella colori, puoi usarli tutti. Poi qualcuno chiede se queste vendite è registrato e quindi lo può trovare. Si vedranno i colpi di spatola? No, Fatto bene? no. Complimenti a Pixel, bravo Pixel. Walter chiede se riempie a sufficienza da coprire uno zen. No, bisogna rasarlo prima. Si può creare un effetto L'abbiamo... Magari lo faccio vedere. Poi vi faccio dare un'occhiata, ma è pura sperimentazione. Come possiamo fare per ricevere i cataloghi? Cataloghi, andate dal vostro agente o dal vostro rivenditore e così lo diamo. C'è rientro sul microfono di Scilla. Vabbè, allora leggo io.
su pareti segnate da tracce elettriche, prima del primer conviene applicare un fondo consolidante. Quello sempre, quello sempre. Però potrebbe anche essere che vada bene e non serve. Qui è tornato Dan Bordon, che prima ci aveva lasciato. Benissimo, ciao Dan. Bene, allora a questo punto abbiamo risposto alle domande. No, tutti non mi servono. Mi serve solo questo e lo Zen, bravo. Allora, qui, dove è andato Fabio? Eccolo qua. Facciamo vedere questo. Qui è stata simulata una pietra contemporanea obliqua, qui è stata simulata una pietra contemporanea verticale. Devo dire, sono molto belli, però non è il scopo di questo prodotto, non è questo. Poi potete farlo, se siete abituati a fare queste finiture va bene. Questo è pietra zen, anche questo è venuto molto bello, però sono fuori dalla nostra campionatura, quindi è pura vostra creatività. Via, possiamo procedere adesso con una rapida dimostrazione dal vivo. Abbiamo qua due Paoli e vi faranno vedere due colori diversi. Nello stesso tempo saremo velocissimi, non ci mettiamo più di 10 minuti e vi risponderemo a tutte le domande che ci fate durante la dimostrazione. Quindi vai pure. Ma con patata alla fine? No, è da lisciare, è solo da lisciare. Non mi fate fare il business. L'ho visto? No, quello che ti abbiamo fatto vedere, tu stendi prima Euforia e poi lo tracci con tracci Euforia con il nostro attrezzo, il prato erbose. Comunque, guardate qua, adesso Paolo sta stendendo con la spatola dentata. In questo modo lascia giù uno spessore adatto e sempre con la spatola dentata lo portate in giro un po' in modo che sia distribuito in modo uniforme. Quando avete distribuito uno spazio, potrebbe essere anche tutta la parete, tanto non asciuga subito, a quel punto tornate indietro con la parte liscia e lo tirate appunto liscio. Avete finito, il lavoro è finito. Quindi è un prodotto materico, beh, lo vedi con i tuoi occhi. Quanto spessore ha bisogno? Quello della spatola dentata. Buonasera, settimana prossima sarò al corso. Ci sarà la possibilità di provarlo, certo. E poi volevo informazioni riguardo i giorni esatti e se sarà allo showroom di Milano. Allora, se ti iscrivi, c'è scritto sul nostro sito i giorni disponibili, ti iscrivi e questo corso lo facciamo qua a Paderno, esattamente in questo luogo qua. Ecco, allora vedete come si palma come il burro. Enzo vuole sapere quando sono disponibili le nuove magliette. Dovrebbero arrivare a giorni. Indovinato un po' come mai non sono arrivate? Perché c'è qualche guerra in giro e allora hanno tutti una scusa buona per non consegnare. Scrive complimenti per il nuovo video. Grazie. State registrando? Sì, metteremo la registrazione online. Paola Selva è il top, esatto. Dopo questa edizione si dovrebbe realizzare un effetto damascato.
Che cosa vuol dire? Riceveremo il catalogo a casa? No, però ti manderemo un buono per andare dal tuo rivenditore a fartene dare uno. Ha risposto invece ad Alessio Ferraro, c'è un po' di confusione. Se il corso lo hai previsto con Daniele, effettivamente è in showroom da noi a Milano. Se invece fai il corso dell'università è quello nostro generale che facciamo qua in sede. Come lui ha detto università, io ho capito che era No, quella. cioè, Quando si tira con la parte liscia della spatola, quanto bisogna inclinarla? Adesso te lo facciamo vedere nella dimostrazione. La compattatura va fatta senza spruzzino, esatto. Giorgio Seminara, ciao Giorgio, grazie dei complimenti. cataloghi come sempre li potete recuperare dai rivenditori. Esatto. Noi vi mandiamo nel giro delle prossime 2 settimane, vi mandiamo un buono via mail dove ci sarà scritto che il vostro rivenditore deve darvi un catalogo. Per il semplice fatto che avete partecipato a questo evento su Zoom. Sotto c'è Primus Naturale, sì, assolutamente sì. Roberto chiede quanti metri quadri posso fare prima di lasciare? Guarda, secondo me puoi fare tutta la parete. Ho visto entrare Juan Heredia. Ciao Juan. Bene. Come vedete è un'applicazione molto rapida. Andiamo con la nostra spatola dentata che fa la misura e facciamo girare il prodotto in modo che si uniformi, cioè che non ci siano quantità o mucchi che quando asciuga potremmo anche notare la differenza. Filippo chiede informazioni sulla resa per metro quadro. Un chilo, 1,2 kg, 1,4 kg, dipende quanto carichi ogni metro quadro. Se mi invitate in showroom dalla Sardegna vengo, se mi invitate. Antonio, tu sei sempre invitato a venire qua, assolutamente. L'azienda si chiama Giorgio Gresan Friends. I nostri showroom sono sempre aperti, è casa vostra. Quando volete siete sempre benvenuti. Michele dice che vedere Paolo Spazzolari ci ricorda il grande Pippo. Sì. I colori sono gli stessi distinto, sì. È un prodotto acrilico, no. È un prodotto fatto di graniglia di marmo di Carrara. Certamente dentro ci sono delle resine acriliche. Il buono anche per delle magliette, le magliette ne daremo qualcuna agli nostri venditori, ma le potete trovare sul nostro sito a un prezzo stracciato. Quanti metri quadri? Quanti metri quadri per una parete? E se fa 1,2 kg con un metro quadro, se una parete sono cosa, 10 metri quadri, ci vorranno 10 kg. Tempo di asciugatura del prodotto una volta lisciato. Ci vorrà 3 ore, dipende dalla temperatura. Quali sono le finiture applicabili? Finiture vetro opaco, vetro lucido e perfetto. Allora, prezzo al metro quadro. Qui naturalmente il prezzo al metro quadro è sempre, ognuno dice la sua, tu dici che 60 euro al metro quadro è tanto, vedete voi, io ho fatto un conto così, ho buttato lì. Poi dipende quanti metri quadri sono, siamo sempre lì, perché se devo fare una parete un paio di maniche, se devo farne 3 un altro paio di maniche, se devo fare tutta la casa un altro paio di maniche intera. Giorgio, con le temperature c'è bisogno di abbondante. Assolutamente no. Juan Heredia è un prodotto traspirante, ma se poi gli andiamo sopra vetro, naturalmente non lo è più. Bisogna mescolarlo il giorno prima? No.
È necessario dare isolante prima del primer? Isolante, quello sempre, non è che ve lo devo insegnare io, il muro deve essere preparato, quello lo sapete fare voi. Buonasera, come si può lavorare sullo spigolo? Allora, qua, se non sbaglio, abbiamo fatto un video e lo pubblicheremo, così andremo a spiegare questa cosa. Non è difficile. Ah, i Bermuda bianchi e le scarpe torneranno disponibili. No, le scarpe no, non ce le fanno più. I Bermuda neanche. Una domanda in spagnolo. Mm. Quella può essere assistita alla rossadura? Cos'è la rossadura? La graffio? Sì, assolutamente sì. Si possono fare sovrapposizioni? Sì. Si possono mescolare i colori? Sì. Faccio fatica a recuperare i cataloghi delle vostre dimostrazioni. Il rappresentante Friuli Veneto Pordenone è un po' distratto. Riferiremo questo feedback. Tengo nota. Vedo Paolo che lavora molto. No, sì, lo sta attendendo perché più lo stendi più si mescola e quindi abbiamo meno possibilità di accumuli. Michele, ciao. L'audio si attiva schiacciando un bottone in basso a sinistra dove c'è scritto attiva l'audio. Per me un paio di pin e porto il 49. Buonasera, non è l'audio, ho già risposto. Cartella colori, andate dal rivenditore, il vestiario, andate sul sito, che è tutto in vendita a prezzi ridicoli. Allora, Paolo Noto ha finito di stendere, ok? Quindi facciamo un bel primo piano della stesura tutta rigata. Ecco, facciamo vedere questa stesura bella rigata, bella mescolata. Adesso Paolo passa la parte liscia e lo tira liscio. Ma al sentiero si possono creare delle trame tipo gente traspaccata e simili. Sì, abbiamo fatto vedere prima, non lo sapevamo neanche noi, ma oggi l'abbiamo fatto. Ecco, vedete che lui adesso sta lisciando, molto semplicemente toglie eventuali eccessi e abbassa la rigatura. I campionati a Torino li trovate da Vernelli, certo, non solo da lui, ma certamente da Vernelli. Complimenti. Speriamo di divertirci con questa bella epoca, con questa euforia. Già il nome, complimenti ancora, grazie. Allora, vediamo Paolo. Paolo, vediamo da vicino questa ruvidità della spatola e adesso con la spatola liscia vediamo che tutto sparisce. E diventa magicamente liscio. Serve lo spruzzino per lisciare? No, questo è... Lo tiri liscio, lo lasci lì, non devi compassare, non devi fare nulla e lui è a posto. Antonio Balloi è sul pezzo e dice in Sardegna è già arrivato. Troppo avanti siete in Sardegna. Juan scrive che l'applicazione sembra semplice. Ma hanno detto i ragazzi oggi che l'hanno provato. È quasi troppo semplice per noi, no? Noi siamo abituati a 2 mani, 3 mani, 4 mani. Qua invece stendi, lisci e fai la fattura e vai a casa. Allora, volendo si può lasciare anche così, certo.
si può lasciare anche così, però non è liscio. Una volta asciugato uscirà omogeneo, sì. Giuseppe chiede se si può usare una cera, direi di no. No, solo vetro lucido. È ritoccabile? No, Ah, no, assolutamente. In Sicilia mi hanno detto martedì che lo arriva devo martedì, lo usare devo stare a a Favignana, non vedo l'ora. Bene, Facci sapere com'è andata, Lorenzo. esatto. Andrò a vedere dal vivo perché questo è un surrogato, ragazzi. Cara Grazia, che riusciamo a mettere insieme queste esperienze. Qui adesso siete in 250 ed è una condivisione importante, è molto bello condividere con tutti voi la nostra esperienza, anche l'esperienza della creazione collettiva che abbiamo fatto oggi, è stato molto bello. E con questi strumenti, certo, essere qua di persona è più figo. Davide dice, vi chiedo scusa, io l'avevo messo in ordine ma non mi è arrivato. Dovrei rifare l'ordine o mi arriverà? Arriverà, arriverà. Solo che al primo botto abbiamo venduto troppo e allora stiamo ritardando un po'. Marzio chiede la resistenza a fonte di calore tipo caminetti. Nessun problema perché, come ho detto, è una graniglia di marmo. Una graniglia di marmo di Carrara. Già proposta in un negozio di abbigliamento. Ottimo. Tra un paio di giorni arriva anche in Germania. Ciao Roberto, benissimo. Se Grazie per, Gaetano. se per caso durante un trasloco capitasse che un operaio la grazia, onestamente non abbiamo questa esperienza, ma posso immaginare che se tu graffi questo come se graffi istinto, dovrai ripassarlo perché è spessore. Si può usare con ipervetro, sì. Ho già due lavori da fare. Ottimo. Ipervetro a rullo, lo lasci lì e va benissimo. Puoi farlo a pavimento protetto da resine, lo sconsiglio. Dopo quanto tempo vado a Non compattare? devi compattarlo, tu lo devi stendere con la spatola dentata, poi lo lisci e lui è già finito. Se lo graffi puoi creare uno stencil decorativo con il prodotto stesso, va bene. Esiste la tavoletta, sì, un catalogo, ha una tavoletta, dentro nel catalogo c'è già un campione fisico importante. Volendo si potrebbe fare qualche parete esterna, direi di no, perché i nostri colori non sono adatti per l'esterno. Si può usare anche superfici tipo mobili, sì, l'ho fatto a casa mia, tempi di asciugatura 2 o 3 ore. Si può schiacciare con un frattazzo di plastica, sì. Mai chili di vendita disponibili? Non capisco la domanda. Che spessore? Confezione da 8 e da 4. Che spessore? Come ho detto, usando la spatola dentata andrà 1 millimetro, 1,5 millimetri. Quanto tempo può rimanere il prodotto nel barattolo se avanza? Come estinto non dovrebbe avere problemi. Ciao Domenico, Come faccio a veramente bellissimo. capire se l'ho steso bene? Allora, quando tu lo stendi con la spatola dentata, automaticamente lo metti nel modo corretto. Dopo con la spatola liscia lo tiri liscio. Non dovrebbero esserci problemi, non c'è granché da osservare. Il vetro non lo ha, non altera quasi nulla. Giovanni, ci fai complimenti. Complimenti, Grazie a te. Giovanni. Bene ragazzi, 19:53. A questo punto, questi signori che oggi sono stati con me tutto il giorno hanno lavorato con le mani e con il cuore, giusto? Si sono impegnati, si sono divertiti. Però stavo dicendo
E siccome siete stati bravi, che siete venuti da tutta l'Italia, questa sera vi invito a cena. Quindi facciamo una bella festa, facciamo un po' di foto, facciamo un po' di video, le pubblichiamo sul gruppo così facciamo un po' di invidia a chi non è venuto. Mi dispiace. Ma ripeto e ribadisco, l'azienda si chiama Giorgio Greidon and Friends. Chi vuole venirci a trovare è sempre benvenuto. Abbiamo questo showroom di 2000 metri quadri più quello di Milano di 300 metri quadri. È sempre un'esperienza venire qua. Quindi vi invito, venite, venite e quando volete potete trovare solo che un sacco di euforia. Ciao a tutti ragazzi! Vediamoli, vediamoli. È chiuso? Dai, apri, vediamo se vediamo qualcuno. Un grande applauso, grazie. Saluti. Piacere, complimenti per Nelle le giacche, giacche, effettivamente anch'io mi devo comprare una giacca uguale. Ci vuole, lo spritz è pronto, sì. Grazie mille, buonasera, buonasera a tutti. Il doccia può andare? Il doccia può andare, devi mettere ipervetro, isolare bene. Buonasera a tutti. Davide, ciao, ciao Dan. Ciao. Grazie per averci dedicato questo tempo e seguirci. Assolutamente, 250 persone qua con noi stasera. Grazie mille davvero. Adesso vi Adesso si vedo. vedono le case che dietro qualcuno c'ha gioia, qualcuno c'è pietra spaccata. Quindi si vede che mi piace veramente. Sì. Grazie a tutti ragazzi. Buona serata. Ciao ciao. Un abbraccio. Ci vediamo. Ciao ciao. E forza Milan sempre. Sono d'accordo.